Stiamo a pausa 5 minuti? Se no muoio? Si Si però molto... No dove va? Dove va? Non sta a prendere la porta vera No, sennò lo ammazzo Penso c'ho... C'ho un'unghia con lo smart mezzo rovinato Chi? Io, sul gioco Ah ecco, ci ho preso un colpo E il pollice sinistro Vabbè, è un tocco di classe Tu c'hai dei squarci sul petto comunque Ah, c'ho dei squarci sul petto? Si Sì come minchia come salta la cosa Guarda eh Qui la Minchia anche questo Guarda questo Guarda questa Mai Un charger Invece ci risolviamo un sacco di problemi No, un hunter è così Sì Potremmo attirare in trappola e chiudere porto ogni volta Siamo risolti e veramente Cosa? Un boomer Un tutto Un tutto sta arrivata qua Eccolo cosa avete fatto? Che vedo merda dappertutto Senti prendi le munizioni incendiarie Visto che non c'hai cose Ah non stanno qua Non ho ucciso veramente Ok, non so pure andato Tra l'altro ho preso il fucile a pompa e vuol dire Quindi durerà molto poco Esatto Ma molto poco Molto molto poco Che che mi ha sparato Vomitino di merda muori figlio di una vomitina E di un vomitino senior anche per le cose Vomito Si chiamerà Vomito Chi è cazzo? La merda Ma no Gli ho sparato Come gli ho sparato? Ma non puoi Quanti cazzo sono? Di quale festa? Nooo Non lo voglio curare Non lo voglio Non lo voglio C'è niente C'è lo switch C'è lo switch C'è lo switch però Un'annata switch Un'annata switch Ah c'è C'è Vomitolo Oh oh E non solo vomito La room E anche se che cosa Sono già morto E Ma porco il cazzo Musio che sta andando ancora peggio E' già la volta aprile Ci siamo tutte le volte E' sempre pezzo Vabbè comunque la fine E' la sua vita Si sono arrivati più o no Oh cazzo Io sono già morto una volta Lui anche No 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 Chi è che la svegliata? Beh Che ti farei io? No io non c'entro Ah io? Ah con la luce forse Può essere con la luce Ho trovato C'è un coso di energia qua dentro eh Dov'è? Qua dove sono io? Oh Ho finito di qua Che è in crisi venga venga Ma cos'è? E che è un'invasione? Che cazzo? Ma è già morto Alice? Ma com'è già morto Alice? Aiuto Dov'è? Che lo curo io Siamo già rimasti in tre Dov'è? No Alice è spantassato qua dentro Dov'è? Ah ma è morto proprio Ma ciao Allora ciao direi Forse non ho Dai facciamo gli eroi Andiamo in tre Eh certo Ho visto tanto non c'è Penso che va molto bene così direi Dove stai andando Fabio? Intanto ho visto Non è che è passata là è meglio Tanto l'ord è già passata Noi sono passata Siamo sul tunnel noi Hunter Dove minchia è Hunter Oh eccolo lì E' qua Hunter Gente C'è anche il gigantone Hunter è morto? Si No non è morto No Hunter ce l'ha con me E vai C'è sei? Aia l'ho preso Fa un culo al Hunter Arrivo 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 Sta scolpando E' so morto Ah no Ok non sei morto dal tutto Non ancora però Ecco il cazzo Easy easy La preme curo Ho trenta proiettili Siamo cittadina la merda Poi più totale eh Mi ho 230 Oh! Proiettili No no Mirini laser e proiettili Non crederemmo mai un proiettili No laser Ma qua adesso sono io Sto io Sto io Sto io scuola motosicchia No Oh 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 Aspetta che No fa bene Mi sa che in questo livello ci serve a poco Ah! Porco il Vai vai Così bonus Cosa c'è un nido? Che è? Sputacchino Dov'è? Qua Ok No pure boomer Il charger? Il charger? Non c'è? No ma sono a cazzo anche i nemici quindi Si sono tutti a cazzo C'è un altro C'è un altro sputacchio c'è eh? E' andato bene allora Se non aver preso il charger Sputacchio c'è sputacchio Un altro Dov'è? Carefone Vai morta Adietro cosa c'è stavolta? Mitagliatrice Prezzo Ok Oh è ritornato coso Ellis Ellis Culo Che culo che non lo dice tra l'altro Fanculo Vaffanculo La merda Merdosissimo Sto malissimo Ma sei caduto giù di sotto anche Merda di merda tra l'altro Si sei messo molto bene La rigata Sto chiaramente benissimo Prendi il fucile a pompa tattico Sono chiaramente in forma Qua c'è stato gli antidolorifici se lo volete Ancora una confezione Pistola razza Antidolorifici no non mi servono Io un po' ne ho bisogno eccessivamente Sono in collezione abbastanza sul pietoso Usi quello quindi? Ah ho un piccolato Chi è che spara? Così Mi è passata la pulsante svegliata Vai la stai Vai Vabbè quando ti serve dimmelo che poi ti cura Ok Andiamo Spitter Hunter Vieni così Cutaggio la bomba Oh? C'è anche la bomba? C'è una... Non c'è una bomba C'è una bomba? Io no Lanter Si L'ho preso ma è scappato via Eccolo lì Lanter Massacro Lo spitter no è ancora vivo Lo spitter no è ancora vivo Ah no è morto lo spitter L'eccolo Ah no lo spitter è giù Vado giù e fammi dire male eh? Vado via io Da che parte eh? Ah non c'è nessuno Ci sono tutti Stanno appena scendo vedi che arriva Lo vedi qua? Eccolo Aiuto Fa un c***o Non riesco mai a muovermi Che c***o Ma no Vieni? Una m***a mi sto diventando adesso Non ti colpo sto una m***a sto The champion Non noi ad esempio Decisamente non noi Siamo già messi di m***a e Questo silenzio non mai piace Non andare lì Batti e te la m***a di lì Eh ma al solito L'aere qua Chiudi la porta Che tira vento Andiamo dentro la cazupola Si Aaaaaah Aaaaaah Dentro la cazupola Siamo che non va benissimo neanche fuori eh? No Non la vedo bene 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 Non arriviamo neanche alla giostra se effettivano così eh? Sono morto Dai veloci dentro la giostra Ma no ho perso la motosega c***o Ah no ce l'ho ce l'ho Di qua ragazzi Quanta roba c'è? Un solito Allora io adesso Curo Fabio No ma è cura da solo C'è pure il defibrillatore Prendo io Io ho una pipe bomb E un cuoso curativo Qua c'è un altro curativo che avanza Che qualcuno lo prende Sta a vedere che forse stavolta Riusciamo a rimanere in vita Qua c'estano i proiettili incendiari Eccoli Io ce l'ho anch'io Va bene ma c'ha il coso però C'ha il curativo Se no Mi sa che arriva no? I proiettili incendiari chi li piglia? Ah io ce li ho già presi Perché? Come facciamo a farglielo prendere a Alice? Ah lo prende Minchia Che cazzo di intelligenza artificiale è? Dai Alice Esci da sta cazzo di porta Ma la spesa faceva lì la spesa Smoker alert Stiamo adentro all'affare Dov'è? Ma eh beh No Ma da dove? Ma un coglione Ma come attraverso la porta? Un coglione però Alice Il punto debole Il punto debole Ma chiudi sta cazzo di porta Cosa apri? Ma non ti aiuto per aprire Ah io quello che vorrei fare è che Con la motosega Cerco di aprire la strada proprio Scusate Una volta salito Comunque Dov'è? Fallo abbastanza decorso eh Appena suona Doviamo salire direttamente sulla macchina? Eh no perché È ancora chiuso eh Aspetta un attimo Che vabbè Curo Alice Aspetta Dov'è? Vieni Dai su Però Docca fa veloce si la cosa Aspetta Curo Alice Chiudo io Chiudi tu? Furo io Mi do i cosi No ho sbagliato Sto caffando Chi è? Chi è che sta arrivando? Ok Cuorato Si va? Pronti? Vai Come si aprono i cancelli? Ci hanno giochi Porca troia subito Via via Pronti? Vai Cesa? Vai vai Oddio Cazzo Aiuto Non bene Se siamo già a me Bloccati in partenza E dai Vai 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 che faccio l'apri pista Ottimo State dietro? Si si sono in seta Sono senza munizia Buono Oh merda Sono bloccato Faccio Eccolo Aiuto Fanculo Oh cazzo Aiuto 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 Usa il tubo Usa il tubo Bec Usa il tubo bomba Aspetta Si ma lo usiamo più avanti Se ci arriviamo più avanti Se ci arriviamo vero? Oh Alice buongiorno è arrivato Ben Oh Usa il tubo bomba Cri Eh ma ce l'ho addosso Come faccio? Dai come? Mi faccio esplodere addosso Ben Qua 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 Via di li Via di li Via di li Sono morto nel frattempo Eccolo No non mi mollare lì Lo stai ah No Non sale più Non sale più No Alice Curami imbecille Aiuto Alice non mi aiutato No sono morto Vaffanculo Curami testa di minchia No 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 È rimasto solo il pollo Pollo È rimasto solo il pollo Ebb L'avevo messi di merda Curati È finita Avevi una pura cosa Non potevo più salire da là Tec Non Ed Ed Ebb Ed Ed